Confessa amore mio, io non sono più il solo l'unico Hai nascosto nel cuore tuo una storia irrinunciabile Io non sono più il tuo pensiero, non sono più il tuo amore vero Sono il dolce con fondo amaro che non mangi più Ma perché tu sei un'altra donna? Ma perché tu non sei più tu? Ma perché non l'hai detto prima? Chi non ama non sarà amato mai Scusate la musica di Chilentano, amate